invoca il tuo angelo custode con le due potenti preghiere di san pio da pietralcina e san francesco di sales nel nome del padre del figlio e dello spirito santo amen preghiera all'angelo custode di san pio da pietralcina o santo angelo custode abbi cura dell'anima mia e del mio corpo illumina la mia mente perché conosca meglio il signore e lo ami con tutto il cuore assistimi nelle mie preghiere perché non ceda alle distrazioni ma vi ponga la più grande attenzione aiutami con i tuoi consigli perché veda il bene e lo compia con generosità difendimi dalle insidie del nemico infernale e sostienimi nelle tentazioni perché riesca sempre vincitore sopplisci alla mia freddezza nel culto del signore non cessare di attendere alla mia custodia finché non mi abbia portato in paradiso ove loderemo insieme il buon dio per tutta l'eternità amen preghiera all'angelo custode di san francesco di sales santo angelo tu mi proteggi fin dalla nascita a te affido il mio cuore dallo al mio salvatore gesù poiché appartiene a lui solo tu sei anche il mio consolatore nella morte fortifica la mia fede e la mia speranza accendi il mio cuore d'amore divino fa che la mia vita passata non mi affligga che la mia vita presente non mi turbi che la mia vita futura non mi spavetti fortifica la mia anima nelle angosci della morte insegnami ad essere paziente conservami nella pace ottienimi la grazia di gustare come ultimo cibo il pane degli angeli fa che le mie ultime parole siano gesù maria e giuseppe che il mio ultimo respiro sia un respiro d'amore e che la tua presenza sia il mio ultimo conforto amen in nome del padre del figlio dello spirito santo amen